Dopo il caldo anomalo con picchi sopra i 30 gradi, ecco la grandine che nel tardo pomeriggio ha imbiancato diversi comuni dell'Alta Marca, dall'Asolano a Vittorio Veneto. Queste le immagini provenienti da ogni angolo della provincia, alcune inviateci in tempo reale da voi telespettatori, altre postate sul profilo social Meteo Bassano e Pedemontana. Tante le segnalazioni, ma al momento non è stato registrato nessun danno a persone e cose. Più delicata invece la situazione per le coltivazioni, così a Cornuda, dove i chicchi hanno raggiunto le dimensioni di palline da ping pong. Ci siamo trovati con la perturbazione che ha colpito in maniera particolare Cornuda, anche con una grandinata che a un certo punto è stata di una notevole intensità, insomma, soprattutto per la dimensione dei chicchi, insomma, di grandine che scendevano, che all'inizio parevano tranquilli e poi invece, insomma, hanno aumentato di circonferenza. Quindi penso che qualche danno l'abbia fatto, anche se speriamo di no, ecco, però sappiamo che alcune culture sono anche avanti, non vorrei mai che proprio in questo momento venisse pregiudicato il lavoro di qualche azienda agricola. Colpite anche Onigo di Pederoba, Altivole, Caselle, Montebelluna. Massima attenzione nella zona del Montello, dove i vigili del fuoco sono intervenuti per un albero da mettere in sicurezza. Uno scantinato risulta allagato a Farra di Soligo. Acquazzoni potenti si sono registrati nel Vittoriese, inevitabile l'abbassamento brusco delle temperature.